Abbiamo il terzo episodio del cazzeggio sul chat roulette Andiamo subito a vedere chi ci sta Partiamo Testa di ca Il puffo, il puffo Sembra il puffo Mike Tyson sembri Bellissima Questa è Sparai Vip Questo è un altro imbano che si spara ai vip Milano C'è una web Ciao amico La roba blu Pippone Secondo me oggi non troviamo nessuno per cazzeggiare Catanzaro Spastico mi senti? Spastico Mancuno Gapoletano Doc Si Doc C'è una roba blu C'è una roba blu C'è una roba blu Oggi non c'è nessuno da prendere in giro C'è una roba blu Non c'è nessuno da tipo Non c'è nessuno Non c'è nessuno da prendere in giro C'è nessuno da prendere in giro Vaffanculo Los Angeles Si siiii aaa Justin Bieber in versione mini si ma tutti stai caglioli sono qua cazzo me ne frega me cazzo me ne frega me dubai lo sciicco, sciicco, sciicco non c'è nessuno oggi ragazzi devo beccare uno e prenderlo per il scuro questo non c'è nessuno l'idea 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 blanquillo da l'idea in l'idea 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 non c'è nessuno oggi vecio vecio boh è strano oggi ciao bella dai un po' di patata vuoi la patata vuoi la patata è romano che cazzo sarebbe boh la gente è fusa sei vero l'inverno ciao mucca fumi droga come stai? mi scrive e poi se ne va buh dracca ancora tu sei? mi sorprendo ci sono è un po' di patata è un po' di patata sono tutti se ne v boosting mi ruicto mi risposte di coppia come è il sisto? è un po' di patata è un po' di patata il tuo lavoro come è il tuo lavoro Ciao, ciao, testa di pollo e pollo, finché la gallina abbiamo trovato, un gallo, ciao Ah, bellissime? Troie Uiii Tu zia bastarda Che crepa sotto un ponte Sono spenta la sigaretta Spendiamola bene Un po' di raffreddore Ah, va bene così Non c'è nessuno, cacchio Ciao Coglione Sei proprio un grandissimo coglione Oddio Un po' di raffreddore Un po' di raffreddore Che faccia da culo che avete tutte e due Tua zia mi pare Tua zia Vediamo ancora qualcuno Cazzo di guardi Eh? Eh? Vuoi la foto? Ciao testa di polpo Un po' di raffreddore Un po' di patata Un po' di patata Un po' di patata Te cheosing Non ve lo lasciamo stare Sti video Lo accarichiamo Sta faccia da culo Oggi non c'era nessuno Prendo per culo Ciao Ma bastardo Boh raga Che ci possiamo fare? Dai Vaffanculo, basta Molte Il video termina qui Ho bloccato il pitch No, ecco Dai ragazzi, il video termina qui Iscrivetevi, mettete un piaccio Però anche se il video fa schifo Ci sentiamo al prossimo Bella